Ragazzi lo sapevate che la lacca fa male alla testa? Adesso ve lo dimostro Beh non credo che faccia male alla testa, al massimo i capelli se ne usi troppa Ehm... hai ragione Allora vedete questa cosa? A voi, a tutti, sembrerà un carrello Invece è un razzo! Sì, un razzo, impossibile Guardate qua, come vuoi Sì, è un razzo